Ho guardato dal basso, ho guardato dal basso tutte quelle grandi imprese che non avrei mai saputo sostenere. Ho guardato dal basso le donne che si sono spese lottando fino a vincere o fino a morire. Ho guardato dal basso mia madre mentre teneva a testa il dolore. Ho guardato dal basso tutte le improveri e le legnate come macigni d'alzare con la spina dorsale. Ho guardato dal basso gli occhi sorridenti e stanchi del mio amato per non sentirmi indegna ed ho guardato dal basso nascosta non vista una formica che sorregge il fardello di una provvista ed infine ho guardato dal basso inesorabilmente anche me stessa quella del giorno prima perché meglio di quella presente ma stasera tra cielo e mare un orizzonte mi invita cortese a guardare di fronte e da lì riparto perché sentirsi piccoli non salva il mondo né lo migliora e allora come un gabbiano guarderò all'infinito che gracie le si conterrà sul palmo della mia mano perduto smarrito.